Troppa attenzione al vento, scena prima, 1B Vanità delle vanità, dice Coelette, tutto è vanità Io già la sento quindi un po' la tensione, certo, certo Tu avverte la presenza, quindi i guardi un pochino, capito, deve essere un po' con gli occhi spalancati, così un pochino, capito, cioè deve essere più timoroso, capito, ok Allora Ciao Azione San Francesco Gianni Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Più vicino possibile a lei? Eh, ok. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.